Dopo aver perso la moglie in battaglia, un ragazzo soldato sconfitto diventa gladiatore. Lui come altri vuole vedere l'impero romano crollare, ma dovrà affrontare un passato che credeva di essersi lasciato alle spalle. Ciao ragazzi, bentornati su Wikos. Oggi recensisco uno dei sequel più attesi di questo 2024, Il Gladiatore 2 di Ridley Scott. Si vociferava da anni di un sequel del primo bellissimo film con Russell Crowe. C'era chi non la prendeva seriamente, non posso dargli torto. Il film del 2000 era una storia chiusa, che iniziava e finiva, e andava bene così. Però quella che sembrava solo una voce man mano è diventata una produzione hollywoodiana enorme. E così dopo ben 24 anni ci troviamo nel Colosseo con i gladiatori, tra sangue, drammi e giochi politici. Ammetto che ero curioso, soprattutto dopo il primo trailer, ma non avevo grandi aspettative. Diciamolo subito, questo sequel intrattiene bene, ma è inutile paragonarlo al leggendario primo film. Il Gladiatore del 2000 è un film entrato nell'immaginario collettivo, anche i muri sono alcune frasi oramai, e alcune scene sono di una epicità fantastica, eccetera eccetera. Tutto bellissimo, sì, ma era anche il 2000. Molte cose erano diverse, i film che venivano proposti al pubblico, le saghe che c'erano, gli effetti visivi, il pubblico stesso, non c'erano le piattaforme streaming e tante altre cose. Tutto questo incide. Il cinema e chi girava i film sono cambiati in più di 20 anni. Ora nell'era dei sequel, prequel e revival ha un senso che mettono su una mega produzione per il Gladiatore 2. Forse questo era il momento di provarci, ecco. Sono usciti 2 sequel diretti del primo Ghostbusters a quasi 40 anni di distanza e lasciamo perdere che film sono, dai. Nel caso recuperatevi la mia recensione su Ghostbusters Minaccia Glaciale. Lo dico perché quello è davvero un brutto e noioso sequel. Questo intrattiene molto bene, c'è ritmo e infatti le quasi 2 ore e mezza non le senti, e soprattutto ci sono delle scene e dei momenti che funzionano. Alcuni concetti e discorsi sono anche interessanti, questo grazie a un regista che sa il fatto suo, una sceneggiatura funzionale, una buona fotografia, una buona colonna sonora e un cast che in gran parte fa un buon lavoro. Come avrete capito, gente, parlo di una buona pellicola, non eccezionale ma non brutta. I film brutti per me sono altri. Ridley Scott ha 86 anni, sembra che abbia voluto a tutti i costi fare questo film. Voleva tornare a raccontare storie di uomini in un impero passato. Alcune idee di sceneggiatura mi sono piaciute e la regia le rende molto chiare. Non ci sono solo battaglie e combattimenti nell'arena, si parla di potere, come prenderlo e come usarlo, si parla di violenza e della vendetta, che forse può diventare qualcos'altro durante l'evolversi della storia. Queste lotte e intrighi politici sono ben interpretati dal cast. Connie Nielsen riprende molto bene il ruolo del primo film. Pedro Pascal per me è il secondo personaggio più riuscito della pellicola, il generale Acacius, e lo interpreta molto bene, ma il personaggio più interessante è il Macrinus di Denzel Washington. Pollice totalmente in su per la sua interpretazione. Oltre ad avere tra i dialoghi più interessanti della pellicola, l'attore fa uno splendido lavoro ed è evidente che in alcuni momenti si sia divertito. Joseph Quinn e Fred Eckinger sono gli insopportabili imperatori, in senso buono. Hanno fatto un buon lavoro e lo spettatore deve detestarli. Fa piacere rivedere anche Derek Jacobi, che riprende il ruolo di Gracchus del primo film. Per Paul Mescal è un ni, perché per me funziona nei momenti drammatici ma funziona poco nelle sequenze movimentate, soprattutto nei momenti dove serve un certo tipo di grinta, di energia, ecco. Poi avere l'ombra del massimo di Russell Crowe che incombe non ti aiuta, quella interpretazione è superlativa, ma come accennato non va paragonata alla prima pellicola e per fortuna non si è voluto fare un copia e incolla di quel film. C'è un gladiatore, ci sono dei collegamenti con il primo film, ma in grossa parte è una storia che va avanti per i fatti suoi, è un seguito che porta avanti la storia del primo capitolo. La cosa che i 2 film hanno in comune sicuramente sono le critiche sull'accuratezza storica. Gli esperti del settore e gli studiosi già nel 2000 avevano fatto presente varie cose, idem 24 anni dopo. Quando ci sono questi colossali in costume, soprattutto quelli diretti da Ridley Scott, pare si forma un putiferio su questo argomento. Ma a Scott interessa raccontare le storie dei personaggi in quel mondo passato, che siano le crociate o che sia nell'antica Roma. Questa storia forse ha troppa fretta nel terzo atto per quanta carne viene messa al fuoco nell'interessante secondo tempo. Succedono tante cose una dietro l'altra da metà film in poi e ad un certo punto sul finale sembra che si corra. Magari un giorno vedremo una director's cut, come già successo con altre opere di Ridley Scott. Infine gli effetti visivi hanno momenti più riusciti come alcuni totali di Roma e dintorni, altri meno come gli squali che vediamo nell'arena, e a me la scena con le scimmie assassine è piaciuta, Voto 8, essendo tutto buono forse era un 7,5, ma grazie all'ottima prova di Washington e alcuni argomenti che tratta il film si prende 8. Mettete mi piace al video e condividetelo, seguiteci su YouTube, TikTok, su X e sia su Instagram che su Facebook. Per la gloria di Roma e alla prossima, ciao!